Le morte sotto San Gaetano Si spenge la neve e puzza di peruto. No d'urzo di cavolo a fiore, nato e pasciuto, pozza menia o sasta chiesia come una stadda, e di mamueccele, che l'avessene avuta a caccià, passavano e tremendevano come se niente fosse. Le cucci scavavano tane per sotto all'altare, e poco ci mancava che non cimminavano la caucina in cuozzo. Sentemmo rimorna notte, bum, bum, pensammo che era lo diavolo che si le piglia a quelli che non hanno fatto a consacqua. A chi ebbe te? Erano le cucci che zumbavano in coppa, e le crape che sorliavano. All'assa crese, a biar nasco l'abascio, certos tizze caude, e noi sperammo tanto che fosse acqua santa. Ma che? Quella era la piscina di cuccio. Ah, ah, che sarà capito a sto paese, a noi pariente di San Bumbilio. All' All' Allah